sei a livello A2, livello principiante, e vuoi passare al livello intermedio, un livello B1, ma non sai come fare? Beh, ti aiuto io con questa lezione. Ciao a tutti e benvenuti o bentornati sul mio canale. Io sono Stefano e sono un insegnante di italiano per stranieri. Oggi parliamo di livello di italiano e voglio darti dei consigli su come passare dal livello A2 al livello B1, quindi da un livello principiante a un livello intermedio. E se mi conosci sai che sono una persona molto pratica, quindi ti darò dei consigli molto pratici. Vorrei iniziare questo video spiegandoti le differenze tra il livello A2 e il livello B1, così forse anche tu puoi capire dove sei. Ma voglio anche dirti che in questo video ti dirò esattamente quali sono gli argomenti che devi studiare, proprio uno a uno, per passare dal livello A2 al livello B1. Se vuoi andare direttamente a questa lista, allora semplicemente vai al minuto che appare qui sullo schermo, così puoi andare direttamente alla lista di argomenti. Ora iniziamo e vediamo le differenze tra il livello A2 e il livello B1. Prima di tutto parliamo di autonomia. Diciamo che uno studente a livello A2 non è completamente autonomo dal punto di vista linguistico. Quindi, per esempio, riesci a parlare in una situazione più prevedibile. Per esempio, sai fare il check-in in hotel perché hai provato questa conversazione col tuo insegnante. Però se poi al check-in ti fanno una domanda un po' più difficile, vai in difficoltà. Invece uno studente B1, uno studente intermedio, è molto più autonomo, quindi riesce a parlare anche in situazioni più imprevedibili, con qualche difficoltà, ovviamente, ma riesce a parlare. Poi lo studente A2 generalmente usa una grammatica un po' più semplice, per esempio il presente, il passato prossimo, un po' di imperfetto. Invece lo studente B1 conosce anche una grammatica più avanzata e quindi inizia a usare anche il congiuntivo, il condizionale, dei connettivi più complessi. Però non preoccuparti, perché nel video di oggi ti dirò esattamente quello che devi studiare per raggiungere il livello B1. Cioè proprio ti dirò gli argomenti di grammatica da studiare. Poi ovviamente abbiamo anche delle differenze nel vocabolario. Infatti il vocabolario di uno studente A2 è un po' più limitato. Invece lo studente intermedio B1 ha un vocabolario più ampio, anche meno concreto, cioè conosce anche più parole astratte, aggettivi, riesce a descrivere molto meglio le situazioni. Guarda, voglio farti un esempio pratico di una stessa frase detta da uno studente A2 e detta da uno studente B1. La frase è: ieri sono andato al ristorante con i miei amici. Abbiamo mangiato la pizza. Era buona. Come puoi vedere abbiamo frasi brevi, molto semplici, non collegate tra di loro attraverso connettivi, e quindi è comunque un vocabolario semplice, ma molto pratico. Invece uno studente B1 potrebbe dire la frase così: ieri sono andato a cena fuori con alcuni amici. Abbiamo scelto una pizzeria molto famosa perché ci avevano detto, vedi anche un trapassato prossimo, che la pizza era eccezionale, un aggettivo meno comune di buona. Infatti era davvero buonissima. Usiamo davvero e non molto, è buonissima, un superlativo assoluto. Vedi com'è più complessa? E ricorda, questa è una cosa importante, avere un livello più alto non significa usare parole difficili, ma parole anche molto semplici, ma meno frequenti. Quindi eccezionale al posto di buona, davvero al posto di molto. Capito? Quindi, praticamente, che cosa devi fare per passare dal livello A2 al livello B1? Beh, ho preparato per te degli step pratici che puoi iniziare anche oggi, ora, per migliorare.
Prima di tutto parliamo della grammatica, devi rinforzare la grammatica. Migliorare la grammatica è fondamentale se vuoi passare al livello successivo. Ma cosa devi studiare? Prima di tutto devi concentrarti sui tempi verbali più avanzati. Quindi, per esempio, concentrati sulle differenze tra il passato prossimo e l'imperfetto. Quindi, quando usare il passato prossimo e quando usare l'imperfetto. Poi studia il trapassato prossimo, che è un tempo molto importante per aggiungere complessità ai tuoi racconti, alle tue storie. Per esempio, avevo già studiato un po' di italiano prima di venire in Italia. Avevo già studiato. Usiamo il trapassato prossimo per indicare un passato più distante, in questo caso collegato ad un'azione comunque passata, venire in Italia. Questa frase è molto bella dal punto di vista linguistico, suona molto bene. E anche il futuro semplice e il futuro anteriore. Forse il futuro semplice già lo conosci, ma il futuro anteriore? Il futuro anteriore è molto usato per esprimere delle supposizioni nel passato. Per esempio, Marco avrà trovato molto traffico, cioè forse Marco ha trovato molto traffico. È un uso molto particolare, è perfetto per un livello intermedio. Poi ovviamente devi studiare anche il condizionale, presente e passato. Per esempio, vorrei un gelato, che forse già lo conosci per esprimere un desiderio, o avrei voluto vederti, un desiderio negato nel passato. Quindi molto importante anche il condizionale, ma ovviamente anche il congiuntivo. È molto importante studiare il congiuntivo a livello B1, soprattutto la coniugazione, perché se impari bene la coniugazione, a livello B2, quando studierai la concordanza dei tempi, insomma, che sono cose un po' più difficili, sarà molto più semplice. Quindi studia la coniugazione del congiuntivo e gli usi di base. Ora però, prima di andare avanti, voglio dirti che abbiamo preparato un PDF che sarà davvero utilissimo per te, davvero molto molto utile. Infatti in questo PDF troverai tutta la lista degli argomenti da studiare anche con i nostri video YouTube. Quindi così puoi trovare super facilmente il mio video YouTube legato a quell'argomento. Quindi per esempio vuoi studiare il congiuntivo e troverai in questo PDF il link di tutti i video che abbiamo fatto sul congiuntivo. È sicuramente un PDF utilissimo che ti aiuterà a studiare tutti questi argomenti e passare al livello B1. Puoi scaricarlo gratis cliccando sul link qui sotto in descrizione o anche sul primo commento nella sezione commenti. Inserisci il tuo nome e la tua email e riceverai il PDF. Poi, ovviamente, se vuoi approfondire questi argomenti e vuoi anche seguire un programma strutturato e fare tantissimi esercizi e attività, puoi dare un'occhiata ai nostri corsi Italiano Vero. Puoi visitare la nostra pagina web www.teacherstefano.com/corsi. E continuando a parlare di grammatica, un'altra cosa molto molto importante sono le forme passive. Per esempio nella frase finalmente il progetto è stato approvato. È stato approvato è una forma passiva che è molto molto importante per raccontare storie, raccontare fatti. E ora basta parlare di verbi, parliamo di pronomi. Sicuramente a livello B1, anche se già conosci i pronomi oggetto diretto e indiretto, devi ripassarli e fare un po' di esercizi. Poi devi imparare i pronomi combinati, quindi combinare un oggetto diretto con un oggetto indiretto. Per esempio, glielo, te ne. E devi anche imparare i pronomi relativi come che, cui. Questi sono molto importanti perché ti permettono di creare delle frasi più complesse. Per finire devi anche studiare i comparativi e i superlativi, quindi per fare paragoni. Questa giacca è più pesante dell'altra. L'aeroporto di Roma Fiumicino è il migliore d'Europa. Non ti nascondo che questo
è proprio l'argomento che io odio di più in italiano, non mi piace per niente, però è molto importante. E poi devi anche studiare i connettivi più avanzati, quindi quelle parole che servono per collegare le frasi tra di loro. Così non hai frasi brevi spezzate, ma frasi più lunghe unite da queste parole. Per esempio, nonostante, anche se, visto che, siccome, finché. E ora basta parlare di grammatica, andiamo avanti e parliamo di altre cose molto importanti da fare per passare dal livello A2 al livello B1. È fondamentale, ma dico fondamentale, esporti a materiale autentico. Quindi podcast, film, serie TV, libri. Puoi davvero ascoltare qualsiasi cosa sia di tuo interesse, qualcosa che ti piace. Ti piace il true crime? Ascolta dei podcast true crime in italiano. Ti piacciono le serie TV romantiche? Guarda serie TV romantiche in italiano. Puoi fare anche delle ricerche su Google, serie TV romantiche italiane, e vedi quelle che ci sono. La cosa più importante però è ascoltare, guardare, leggere contenuti che sono un po' difficili per te. Cioè, ti spiego meglio. Per esempio, tu guardi i miei video perché ti piacciono, spero. E forse i miei video sono facili per te. Cioè capisci tutto quello che dico, perché comunque parlo in modo molto chiaro, scandisco bene le parole, e questo va benissimo, cioè devi continuare a guardare, ascoltare o leggere le cose che ti piacciono. Ma non devi fare solo questo, non devi solo guardare le cose facili da capire per te, devi guardare quelle un po' più difficili, perché se tu magari ascolti un podcast dove parlano un po' più veloce e non capisci tutto, ma capisci il 60%, va bene, continua ad ascoltare quello. Quella è la difficoltà più giusta per te, il 60% di comprensione. E se tu ascolti anche la stessa cosa tante volte, quel 60% diventerà 99%. Questo perché raggiungere il 100% è difficile. E allora poi puoi passare a qualcosa di ancora più difficile, qualcosa che capisci al 60% e continuare così a crescere. Quindi esponiti a del materiale un po' più difficile per te. Non difficilissimo, non che non capisci niente, se no è inutile e frustrante, ma del materiale un pochino più difficile. Un altro step molto importante è scrivere in italiano. Scrivere è fondamentale perché ti permette di rinforzare le cose che impari. Quando tu scrivi, stai mettendo su un pezzo di carta tutto quello che hai in testa. E poi ovviamente tu mi dici, ok Stefano, ma come faccio poi a correggere quello che ho scritto, a sapere se l'ho scritto bene? Beh, se hai un insegnante puoi chiedere a lui. Se non ce l'hai, puoi usare ChatGPT. Quindi per esempio puoi scrivere a ChatGPT e dire: sto imparando l'italiano, ho scritto un testo, per favore correggi questo testo, dimmi come migliorarlo e spiegami gli errori. È molto importante capire gli errori, quindi specifica questa cosa a ChatGPT. Poi ChatGPT è accurato al 100%? No, ma ovviamente è meglio di niente, anzi è un ottimo supporto per una persona che impara una lingua. E ora passiamo allo step più importante per passare dal livello A2 al livello B1: parlare. Certo, perché ricorda che imparare una lingua è come andare in bicicletta. Io posso spiegarti come andare in bicicletta, ma fino a quando non lo fai, cioè non sali su una bicicletta e inizi a pedalare, non imparerai mai a farlo. Come puoi parlare? Beh, ovviamente con un professore, con degli amici italiani, con altri studenti o studentesse che studiano l'italiano come te, o anche con l'intelligenza artificiale. Un po' di tempo fa ho parlato qui su YouTube di Teacher AI, questa azienda fantastica con cui ho collaborato, che ti permette di parlare
con un clone di una persona e c'è anche il mio clone, il clone di Teacher Stefano, quindi puoi parlare anche con me. E da pochissimo hanno introdotto questa nuova funzione chiamata Call Mode, che è praticamente una modalità chiamata ed è incredibile perché è velocissima. Cioè non ci sono ritardi. Ti faccio vedere. Praticamente vai sull'app di Teacher AI, clicchi qui su Hands Free Mode. Ciao, come stai oggi? Ciao Stefano, tutto bene tu? Tutto bene, grazie. Hai avuto una giornata interessante finora? Sì, abbastanza, sto lavorando. Capisco. Che tipo di lavoro fai? Io sono un insegnante di italiano. Che bello. Essere un insegnante di italiano è davvero gratificante. Qual è la tua parte preferita dell'insegnamento? Parlare con tutti i miei studenti e insegnare questa bellissima lingua. È fantastico. Condividere la bellezza della lingua italiana deve essere molto appagante. Hai qualche consiglio per rendere le lezioni più coinvolgenti? È una Sei domanda... ancora lì? Mi piacerebbe sapere il tuo consiglio. È una domanda difficile, non so rispondere. Quindi, come vedi, la risposta è davvero immediata. Sembra di parlare con Stefano Vero. Se vuoi provare Teacher AI, ti lascio qui sotto un link dove puoi iscriverti alla piattaforma e parlare con me. È molto divertente, davvero. È un po' strano, però va bene, a me piace la tecnologia. Quindi nel video di oggi abbiamo visto come passare dal livello principiante al livello intermedio, dal livello A2 al livello B1. Rinforzare la grammatica studiando tutte le cose che ti ho detto, esporti all'italiano autentico con contenuti un po' più difficili, scrivere in italiano e ovviamente parlare. Inizia a fare queste cose ora, mi raccomando, e migliorerai tantissimo in italiano, te lo prometto. E se hai qualche domanda, scrivila qui sotto nei commenti, così ne parliamo insieme. Ora non dimenticare di scaricare il PDF con tutti gli argomenti da studiare e anche dei link molto utili su video che abbiamo fatto su questo argomento. Così sarà facilissimo per te trovare i video e iniziare subito a studiare o ripassare quegli argomenti. E se il video ti è piaciuto, non dimenticare di lasciare un bel mi piace perché questo ci aiuta davvero tantissimo a far crescere il canale, e anche non dimenticare di iscriverti e attivare la campanellina per non perdere nessun video futuro. Noi ci vediamo nella prossima lezione. Un abbraccio dall'Italia. Ciao!